Buon pomeriggio a tutti cari amici tifosi rossoneri, benvenuti o bentornati sul canale Milanisti, canale di approfondimento oltre che di news sul Milan e quindi in questo momento focus sul calciomercato, ma anche focus sul nostro nuovo allenatore perché c'è tanto da dire, perché il nostro nuovo allenatore sarà il fulcro della nostra nuova stagione 2025-2026. Prima di tutto, prima di approfondire questo tema e di andare anche alle notizie, vi invito a sostenere questo canale, a fare cose semplici, veloci e gratuite come l'iscrizione con un click, l'accensione della campanella fondamentale per l'algoritmo per far trovare questo canale, il like se vi è piaciuto il video e poi commento o quello tattico, semplicemente un ciao, un grazie sempre per aiutare l'algoritmo, oppure un commento vero e proprio. Io li leggo tutti molto volentieri e cerco sempre di rispondere a tutti. Grazie a tutti per il sostegno. Allora, dicevamo, focus sul calciomercato, non ci sono al momento notizie di rilievo, quindi non ci sono notizie che secondo me valgono la pena di essere date e approfondite, perché come vi ho detto non mi piace parlare di nomi tanto per fare like o visualizzazioni. Quando ci saranno notizie concrete come è successo con Ricci, come Modric e come Yashari, la cui trattativa è ancora in corso e non c'è stata ancora una risposta da parte del Bruges, io sicuramente sarò sul pezzo, come si suol dire, vi terrò aggiornati, e quando ci saranno le ufficializzazioni, come nel caso di Ricci, come avrete visto su questo canale, io ho fatto un video dove spiego Ricci per filo e per segno, dall'anagrafica, la sua storia, le sue caratteristiche e soprattutto quali sono le caratteristiche che si sposano perfettamente con il nuovo Milan di Allegri, quindi per quale motivo Allegri lo ha voluto al Milan, e poi ho fatto vedere anche delle immagini che spiegano le sue caratteristiche, le sue skills. Ecco, tutte le volte che ci sarà un'ufficializzazione di un acquisto farò uscire quasi sicuramente nell'immediatezza un video che parlerà e spiegherà il nuovo innesto che farà parte della rosa del Milan per la prossima stagione. Ma al momento, ripeto, non ci sono notizie di rilievo, se non, come dicevo, la trattativa su Yashari, che un aneddoto sembra essere uscito fra le righe delle informazioni, cioè sembra che il Milan si sia impuntato su un'offerta che credo sia 33 milioni di base fissa più 5 di bonus per arrivare alla cifra totale di 38 milioni, che sono 2 milioni sotto la soglia dei 40 richiesti dal Bruges. Quindi qualcuno potrebbe dire vabbè, ma per 2 milioni che stiamo a perdere ancora del tempo, aspettare ancora settimane? È vero, perché sostanzialmente 2 milioni non è che ci cambiano la vita, ovviamente, però io credo che qui sia entrata in gioco una questione di principio, e quindi credo che il Milan si sia impuntato per far valere la volontà del giocatore, cosa che non era stato possibile fare quando si trattò di portare a Milano De Ketelaere, perché De Ketelaere era un figlio del Bruges, nato e cresciuto nei giovanili del Bruges. Quando fu contattato dal Milan era sì interessato a venire al Milan, ma non voleva fare nessuno sgarbo alla propria squadra, la squadra della città in cui era nato, della propria infanzia, della propria giovinezza, per cui De Ketelaere non si impose e lasciò fare alla società, che in quel caso ha potuto impuntarsi e ha potuto pretendere che il Milan pagasse i 40 milioni che erano stati richiesti, esattamente gli stessi che sono stati richiesti per Yashari. In questo caso invece la situazione è completamente diversa, è diverso anche il carattere dei due giocatori, molto morbido, molto introverso, molto insicuro quello di De Ketelaere, tutt'altro genere di carattere quello di Yashari, un carattere forte, un carattere determinato. Ha fatto presente che vuole assolutamente venire al Milan, ha fatto presente che non accetta nessun'altra destinazione, essendo lui un tifoso del Milan fin da piccolo. Ha fatto presente che non si sarebbe sentito a suo agio nell'andare nel pre-ritiro con la squadra, ed infatti non è partito con la squadra. Quindi il Milan questa volta sta restituendo il favore al Bruges e sta giocando sull'impuntatura
del giocatore a favore questa volta del Milan per strappare anche solo 2 milioni di sconto. E quindi il problema qual è? Il problema è che ora la palla è passata al Bruges, il Bruges ha provato a rifiutare questa offerta, questa è l'indiscrezione che sembra arrivare da fonti non ufficiali per quanto riguarda questa trattativa, ma il Milan ha rispedito al mittente questa bocciatura dicendo che non ritira l'offerta, ma che comunque rimane valida solo l'ultima offerta fatta. Quindi il Milan ha chiarito che non ha assolutamente intenzione di rilanciare e che rimarrà fermo sull'offerta di 33 più 5 di bonus. Non so se il Bruges stia provando a accettare questa cifra di 38 invece che la cifra di 40, ma giocando su bonus e parte fissa, quindi non so se sta cercando di spostare in alto l'asticella della parte fissa, quindi non so se sta chiedendo invece di 33 magari 34 di base fissa più 4 di bonus, e non so se il Milan accetterà questa eventuale controproposta, però credo che sia arrivato un punto in cui il Bruges è con le spalle al muro e credo che sia questione di poco tempo affinché poi il giocatore diventi a tutti gli effetti un nuovo giocatore del Milan. Io ho già espresso la mia opinione, ho visto anche video di questo giocatore, ho tracciato un profilo, ho quasi pronto il video, ma per scaramanzia non l'ho fatto perché lo farò solo eventualmente quando verrà data l'ufficialità, se arriverà del suo acquisto. Vi devo dire però che sono un po' titubante sui 40 milioni o i 38 di questo acquisto, perché è una cifra importante considerando che non abbiamo un budget illimitato, e quindi io ero più propenso a investire una cifra del genere su un attaccante, e che chiaramente è una necessità perché non possiamo assolutamente avviare la prossima stagione con il solo Santi Jimenez di punta, ovviamente, no? E quindi, essendo andati via tutti gli altri attaccanti, compreso Camarda che è stato dato in prestito, essendo stato rispedito al mittente Ebram e non essendo stato rinnovato il contratto di Jovic, noi siamo attualmente solo con una punta nell'organico, e quindi è evidente che per forza di cose deve arrivare un'altra punta, perché è impossibile partire con una punta sola affrontando una stagione nel campionato di Serie A anche senza coppe. Quindi i 40 milioni li avrei investiti sulla punta, e a centrocampo, avendo già un centrocampo discreto, perché con Modric, che è stato dato per certo come nuovo arrivo, con Ricci, con Fofana, con Loftus-Cheek e con Bondo, abbiamo sicuramente un buon centrocampo. Sicuramente Yashari è un centrocampista che ha caratteristiche diverse da tutti gli altri e che potrebbe veramente completare quel disegno di centrocampo che si è capito sin da subito che Allegri ha dato in mano a Tare, con un centrocampo fatto di tanta tecnica, tanta qualità, ma che necessitava anche di fisicità. E anche se Ricci non è considerato diciamo forte fisicamente, è invece un gran bel giocatore, soprattutto nella fase di non possesso. Ma poi abbiamo Modric, che deve per forza giocare mezzala se gioca con Ricci, e che quindi va a incrementare il tasso tecnico ma a indebolirlo dal punto di vista fisico, perché Modric ovviamente non è un colosso di 1,90, e quindi questo Yashari si cala alla perfezione in questo trittico nel quale c'è bisogno anche di tanta sostanza, di fare legna, come si suol dire, perché è un giocatore sicuramente di grande sostanza. Però 40 milioni sono 40 milioni. Io credo che in giro per il mondo, secondo me, avremmo potuto con ottimi scout andare a trovare un profilo analogo, però che costasse la metà, e magari con altri 20 milioni prendere un altro centrocampista di riserva alla Javi Guerra, ad esempio, e con 40, ripeto, andare sulla punta. Comunque staremo a vedere. Mi fido comunque di Tare e di Allegri, quindi se hanno pensato che sia così indispensabile, evidentemente avranno i loro buoni motivi. In questa situazione di calciomercato attualmente senza grandissime novità, ho voluto fare il video sulla presentazione di Allegri, il primo video che è uscito
l'altro ieri, sul quale ho commentato a caldo la conferenza di presentazione. Ieri sono voluto tornare su Allegri parlando di alcune caratteristiche di quello che sarà il suo progetto, il progetto sportivo, che mi sono piaciute tanto e sulle quali confido tantissimo per la costruzione di una squadra che possa tornare a lottare per le prime posizioni. Oggi ho approfondito ulteriormente la situazione di Allegri, perché ho voluto puntare l'attenzione, puntare lo sguardo sulle sue emozioni, sul fatto che fosse in conferenza stampa così sorridente, così entusiasta, così tranquillo, così sereno, e ho cercato di approfondire i motivi che secondo me lo hanno portato a essere così entusiasta, così sereno e così tranquillo, nonostante che il mercato sia ancora all'inizio e che praticamente sia arrivato soltanto Ricci. E ho stilato una serie di motivi che secondo me sono i motivi che rendono Allegri così contento, così felice e così tranquillo in questa nuova esperienza, nonostante ancora non siano arrivati magari altri tipi di giocatori, perché qualcuno ha detto sì, Allegri è tranquillo e sereno, ma bisogna vedere se poi la società gli compra i giocatori che ha chiesto, perché se non li compra i giocatori che ha chiesto non sarà più così sereno e tranquillo. Io invece penso che lui sarà sereno e tranquillo a prescindere, e penso quindi che la sua serenità non sia dipendente dal mercato, nel senso, io credo che ci siano altre motivazioni, e adesso ve le elenco, così poi voi mi dite nei commenti cosa ne pensate. Allora, io credo che Allegri sia così sereno, tranquillo, felice, motivato, entusiasta, perché sa che questo gruppo di giocatori, quello attuale, quindi diamo per scontato che arrivi Modric, perché lo hanno dato anche Tare e Allegri per scontato, quindi mi permetto di darlo per scontato anche se non c'è l'ufficialità, ma Allegri sa perfettamente che con Modric e Ricci, quindi se il Milan dovesse ipoteticamente finire qui il mercato, cosa che non succederà ovviamente, perché ve l'ho detto che sicuramente una punta arriverà, perché con una punta non si può giocare, sicuramente arriveranno due terzini, magari se partirà un centrale difensivo arriverà un altro centrale, probabilmente arriverà, come ho detto, Yashari facendo i dovuti scongiuri, ma mettiamo per ipotesi assurda che il Milan rimane quello che è. Allegri sa che questo è un gruppo forte, perché noi ci siamo dimenticati, dopo l'ultima stagione disarmante, disastrosa, che questo è un gruppo fatto di giocatori forti. Come ha detto Allegri, questo gruppo è un bel gruppo, un gruppo forte, ma non è una squadra. E questo è un altro paio di maniche, ma il gruppo è forte, tant'è vero che Allegri ha detto per vincere alcune partite come alcuni derby, e soprattutto partite come quella con il Real Madrid vinta per 3-1 contro una delle squadre più forti del mondo, non puoi vincerle a caso, non puoi vincerle casualmente, ci vogliono dei valori, ci vuole una certa qualità, ci vogliono skills, abilità che i nostri giocatori hanno, perché se noi andiamo a vedere Leao, anche se non ha ancora trovato la sua dimensione definitiva, la sua consacrazione, se non ha trovato continuità, come credo che riuscirà a fare quest'anno, l'ho già detto in altri video, ragazzi, attenzione, ve lo dico ora in tempi non sospetti, quest'anno sarà l'anno di Leao sboccerà definitivamente, secondo me. Vogliamo parlare di Pulisic, talento cristallino, anche lui forse non è stato sfruttato al meglio, ma comunque ha dimostrato di poter essere determinante. Santi Giménez è un giocatore giovane, ma ha già dimostrato di avere del talento, di avere del carattere. Vogliamo parlare di Modric? Non ne parliamo, non c'è bisogno. Ricci, ho già detto, è un giovane talento, anche lui potrà sbocciare con Allegri, bravissimo a tirare fuori il meglio dai giocatori. Se arriva questo Yashari, abbiamo già detto, è un giocatore che ha sicuramente delle qualità, non potrebbe costare 40 milioni, evidentemente. Un po' meno tranquillo, fra virgolette, io personalmente sono sui difensori, ma anche sui difensori come Pavlovic. Allegri ha già capito e ha già pensato cosa fare per trasformarlo in un difensore moderno, in un difensore maturo che sa quello che deve fare. Gabbia potrebbe crescere ulteriormente e trovare ancora più
fiducia in Allegri, potrebbe dare quel contributo ancora più grande che solo un milanista nato nel Milan può arrivare a dare alla nostra squadra. E poi sui terzini attualmente abbiamo da una parte Saelemaekers e dall'altra abbiamo Alex Jimenez, che sono due giovani ma talentuosi che potrebbero crescere anche loro e dare il loro contributo. In porta abbiamo Maignan, uno dei portieri più forti al mondo. Quindi Allegri sa perfettamente che anche messi così come siamo, se lui fa quello che sa fare, cioè sa tirare fuori il meglio dai propri giocatori, perché li sa motivare, perché li sa dare fiducia, perché sa entrare in empatia, perché sa farli giocare come a loro piace di più, noi abbiamo una squadra forte. Quindi il primo punto che secondo me è il motivo per cui, uno dei motivi per cui Allegri è sereno e tranquillo e felice e entusiasta, è che lui sa che il gruppo è forte. Se poi a questa cosa ci aggiungiamo che, come ho detto, sicuramente arriveranno altri giocatori, e l'ho detto, uno Yashari che completerà il centrocampo, poi a centrocampo abbiamo Fofana, Loftus-Cheek e Bondo, non propriamente tre scarponi, quindi anche le seconde linee sono di buon livello e anche le seconde linee potrebbero essere rivalutate, potrebbero essere ancora più motivate. Lo stesso Fofana potrebbe crescere ulteriormente, Loftus-Cheek potrebbe trovare la sua consacrazione anche lui dopo anni di infortuni e sofferenze, Bondo è un giovane e deve crescere anche lui. E poi arriverà un'altra punta e poi probabilmente arriveranno perlomeno due terzini, e se va via un centrale come Ciao o come Tomori potrebbe arrivare un centrale ancora più forte. Quindi Allegri sa che avrà comunque una squadra forte, competitiva, e che saprà riuscire a tirare fuori il meglio da questa squadra. Primo punto. Il secondo punto è abbastanza banale, non c'è neanche bisogno di starne a parlare. Allegri sa che peggio di quello che è stato fatto lo scorso anno è praticamente impossibile riuscire a fare, quindi sa che fare meglio dello scorso anno è abbastanza facile, anche se chiaramente ad Allegri non è che gli si chiede di arrivare settimo o di arrivare sesto dopo che quest'anno siamo arrivati ottavi. Allegri sa che il risultato minimo è il quarto posto, la qualificazione in Champions League, ma Allegri sa che in questa stagione che verrà ci sono delle squadre forti che saranno contendenti nelle prime 4 posizioni, come l'Inter e la Juventus, che hanno cambiato. La Juventus ha dovuto cambiare quasi tutto nuovamente perché il progetto sportivo non ha funzionato, quindi ha mandato via tutti, allenatore, direttore sportivo, alcuni giocatori, e quindi riparte dopo aver fallito la ricostruzione. L'Inter, che aveva creato un bel giocattolo con un instant team, con un allenatore che aveva saputo cogliere l'eredità di Conte e che aveva saputo addirittura portarla ancora più avanti, con giocatori che si erano incastrati alla perfezione, con caratteri forti ma che avevano fatto gruppo, eccetera. L'Inter è un giocattolo rotto. Non so se l'avete notato, ragazzi, all'Inter si è rotto qualcosa di grosso, e si è rotto principalmente con l'addio di Simone Inzaghi, ma l'effetto di questa partenza, che è stato deflagrante, ha incominciato a tirar fuori tutta una serie di problemi. Çalhanoğlu vuole andare via, Lautaro ha incominciato a litigare, Thuram ha messo il like a Çalhanoğlu, quindi sembrava una coppia solidissima Lautaro-Thuram, e invece sembra che volino gli stracci in famiglia. Ci sono dei giocatori che, proprio perché hanno fatto un instant team, sono ormai belle cotti, nel senso Mkhitaryan, lo stesso Çalhanoğlu, Barella, eccetera, sono comunque giocatori che si sono logorati in queste stagioni e che difficilmente potranno resistere nel tempo. Quindi l'Inter va ricostruita, e se sbaglia l'allenatore, e noi lo sappiamo bene, e se sbaglia alcuni giocatori perché non si ricrea quel gruppo immediatamente ma parti con delle fratture interne, sono problemi grossi. Quindi Allegri sa che è probabile, non è certo, ma è probabile che l'Inter abbia dei problemi, è probabile che anche la Juventus possa partire con delle problematiche perché può non partire subito al razzo. La Roma cambia tanto, c'è il nuovo allenatore Gasperini, ma Gasperini è un allenatore molto molto particolare, o bene bene o male male, e anche lì se non attecchisce a Roma sono dolori. La Lazio ha cambiato
nuovamente l'allenatore, arriva un allenatore nuovo e anche lì non si sa con Sarri quanto tempo gli occorrerà per riportare il suo tipo di gioco, la sua mentalità, ma normalmente ci vogliono 2 o 3 anni. Quindi delle 8 squadre, compresa l'Atalanta, che ha perso Gasperini, che era il fulcro del progetto atlantino e che potrebbe subire un contraccolpo, Allegri sa che a parte il Napoli, che è l'unica squadra che ha trovato e troverà continuità perché ha vinto lo scudetto, ha acquisito convinzione, ha acquisito mentalità vincente, rimane Conte e verrà rinforzata addirittura, e quindi è una sicurezza e sarà la favorita. A parte il Napoli, le altre potrebbero teoricamente trovare dei problemi, e il Milan è pronto a inserirsi in questa situazione dove tutte le altre hanno problemi, perché se Allegri trova il bandolo della matassa subito, nel primo mese e mezzo, diciamo proprio entro agosto, e parte di slancio e incomincia a inanellare una serie di vittorie che danno fiducia, ricompattano l'ambiente, creano il gruppo, creano unità di intenti e attaccamento alla maglia e alla squadra, il Milan potrebbe veramente prendere quell'abbrivio che poi lo porterebbe a marzo, come dice lui, in una posizione strategicamente importante per poter giocarsi tranquillamente le carte per le prime 4 posizioni e magari anche con un po' di fortuna qualcosa in più. Non voglio aggiungere altro per scaramanzia, ma comunque tutto è possibile. Quindi sa che questo è un anno in cui il Milan può veramente fare qualcosa di importante, e sa, come terzo punto, che senza le coppe hai per forza un grande vantaggio. L'abbiamo visto l'anno scorso col Napoli, l'abbiamo visto con Conte, che ha dovuto ricostruire una mentalità vincente. Chiaramente Conte non ha dovuto stravolgere la squadra, ha cambiato sì modulo, ha cambiato modo di giocare, ma la maggior parte dei giocatori sono rimasti, a parte Osimhen che è andato via subito e Kvaratskhelia che è andato via a gennaio. Qui invece Allegri deve necessariamente ricostruire, perché il centrocampo è tutto nuovo, in difesa arriveranno sicuramente 2 terzini, quindi metà della difesa sarà nuova, ci sarà un altro attaccante oltre a Gimenez, quindi i giocatori nuovi saranno tanti, ma il fatto di giocare senza coppe e poter allenare la squadra tutta la settimana è un grandissimo vantaggio che Allegri sa di poter sfruttare, e quindi anche questo è sicuramente un vantaggio e un motivo per cui Allegri è contento, sereno e tranquillo. Poi c'è il fatto che lui sa come si crea uno spogliatoio unito, sa come si crea una squadra, sa come si crea la mentalità vincente, e sa che questi giocatori, se troveranno unità di intenti e troveranno collocazione all'interno di una squadra che funziona, tutto questo aumenterà le performance della squadra, aumenterà il valore della squadra, e quindi si fida molto di se stesso, si fida molto di quello che ha visto e che riuscirà a vedere creando questo gruppo unito per la prima volta, creando questo spogliatoio unito, e poi soprattutto conosce perfettamente Tare, sa che è un grandissimo professionista, si sono annusati, si sono piaciuti, ma si conoscevano a distanza, e sa che può fidarsi di lui e che quindi ha un partner su cui potersi appoggiare, con cui formare una coppia fondamentale per qualsiasi società, direttore sportivo, allenatore, e quindi sa di avere le spalle coperte, e anche questo è un buon motivo per essere sicuramente felice e contento. Quindi ci sono tanti motivi, come vedete, che stanno alla base di questa contentezza, di questo entusiasmo, di questa felicità, e quindi le emozioni che ha trasmesso durante la conferenza stampa non erano solo emozioni per il fatto di sedersi sulla panchina del Milan dopo tanto tempo, emozione di rivedere certi giornalisti, emozione dopo 2 anni di ritornare a allenare. C'erano sicuramente anche queste emozioni, ma c'era l'entusiasmo e la felicità e la consapevolezza di essere nel posto giusto al momento giusto. Ed è questo che rende Allegri felice, ed è questo che deve rendere felici anche noi tifosi, perché le premesse ci sono tutte, e quindi possiamo guardare serenamente il nostro prossimo futuro, a prescindere, come dicevo, da chi arriverà e da chi non arriverà, perché queste componenti che ho elencato ci sono già tutte. Chiaramente, se arriveranno anche giocatori
ancora più forti, si alzerà ulteriormente il livello di competitività e saremo tutti più felici, ma le basi ci sono già tutte. Quindi io sono abbastanza sereno e tranquillo, prenderò questo mercato con i tempi che arriveranno, perché ci sarà da aspettare, sarà un mercato lungo, come ho detto l'attaccante probabilmente il Milan lo farà a agosto inoltrato, quindi il mercato è ancora lungo, ma vedremo già dalle prime amichevoli, soprattutto dalla prima partita ufficiale con il Bari ad agosto, dentro o fuori di Coppa Italia, vedremo già se Allegri, nonostante e a prescindere dagli acquisti, avrà costruito quella squadra partendo da un bel gruppo, da un gruppo qualitativamente elevato, avrà costruito quella squadra che servirà come base per ripartire alla conquista delle prime posizioni in Italia e poi magari negli anni a venire anche qualcosa di più in Europa. Per adesso è tutto, ditemi cosa ne pensate nei commenti, io vi ringrazio per l'attenzione, ci vediamo nei prossimi video, sempre Forza Milan!